Lasciala tranquilla, Dio parla per i bambini, lasciala. Tutti noi abbiamo visto questa ragazza tanto bella, e poi è bella, perché è bella? Io domando una cosa, ma ognuno risponda nel suo cuore. Ho pregato per lei, ho pregato perché il Signore la guarisca, la custodisca, ho pregato per i suoi genitori e per la sua famiglia. Este chico no puede hablar, es mudo, pero sabe comunicar, sabe expresarse. Y tiene una cosa que me hizo pensar, es libre.